Noi come imprese abbiamo investito per le protezioni, abbiamo investito in tutti i campi per poter continuare a lavorare durante la fase più critica, però se ci vogliono degli strumenti ulteriori che siano messi in campo. Per una categoria economica che ha portato da sempre la bandiera della sburocratizzazione per le imprese, del capitale umano, della digitalizzazione e competitività, il Green Pass non è limite ma strumento per velocizzare, tutelare, scongiurare un nuovo lockdown. Il vicepresidente nazionale di Union Camere, Mario Pozza, parla alla vigilia della definizione dei contesti per i quali in Italia il certificato verde diventerà obbligatorio. Quello che conta in fin dei conti è rimanere in pista, lo dicono le imprese che volente o nolente hanno sempre uno sguardo alla borsa. Abbiamo visto le borse quanto hanno perso e vediamo quanto è a rischio nel prossimo futuro il tema del turismo, ad esempio. Abbiamo già delle disdette sulle nostre spiagge. Un segnale chiaro in questo caso sia una posizione ben definita, condivisa tra governo e regioni, ma che non lasci margine ad interpretazione alcuna. Ci sono sacrifici da fare, dice Pozza, siano fatti da tutti. C'è anche una speculazione politica perché l'Italia è un paese quotidianamente in campagna elettorale e di conseguenza a volte si guarda più all'urna che all'interesse generale del paese. Politica divisa anche su questo fronte. La Lega sul territorio dimostra una posizione più morbida rispetto a quella del leader Matteo Salvini. Se il Green Pass va nella direzione di poter sostenere, tenere aperto e continuare a vivere, io dico studiamo questa soluzione purché sia semplice, purché non sia un impegno in più per gli esercenti. Per il Partito Democratico il Green Pass è modello francese. La frecciata a Salvini, no ad atteggiamenti irresponsabili. È necessario, spiega Ferrazzi, per non sprecare sacrifici fatti. È esattamente uno strumento per consentire agli italiani non solo di essere sani, ma anche di non ricadere in un lockdown del quale noi sinceramente saremo anche a meno.